E' carino, però io devo passare, quindi è che non voglio spaventarlo, no è che non voglio spaventarlo, ciao Qua siamo lì davanti, mamma no c'ho paura, credo che tu gli voglia fare del male No, guarda che va camminando con lui, e io sai quando una persona scattiva già mi era scappato Però guardagli la coda, ti voglio bene micino